Cari ascoltatori e care ascoltatrici, eccoci ancora una volta alla scoperta di queste realtà che ambiscono alla loro autonomia, alla loro indipendenza. Oggi avremo una chiacchierata molto interessante perché si tratta di una storia che si proietta molto tempo, molto lontano nel tempo, che ci racconterà della minoranza slovena in Italia, una minoranza che forse non tutti ricordano, una comunità slovena che vive in Italia, che è formata prevalentemente da autoctoni residenti nel Friuli Venezia Giulia. Dovete sapere che la diffusione dell'uso dello sloveno in alcune zone del nord-est dell'Italia trova la sua origine addirittura nel Medioevo, in Alto Medioevo. Risalgono infatti già all'VIII secolo, quindi si tratta veramente forse di una delle prime, dei primi gruppi autoctoni, autonomi e indipendenti che si ricordano nella storia di questo paese, con documenti storici che ne attestano l'arrivo in quell'area balcanico-danubiana, con questi gruppi di popolazione slava ed infine il loro insediamento nelle zone marginali della pianura friulana. Questo gruppo ha avuto una vita certamente non facile perché dapprima in qualche modo ha dovuto affrontare l'impero austriaco, che ne aveva annullato la sua autonomia sia sotto il profilo giuridico, linguistico, che un tempo era riconosciuto in pratica dalla Repubblica di Venezia, e ha dovuto combattere contro questi impedimenti finché, grazie ad un voto anti-austriaco, gli sloveni furono concordi nel votare la rinuncia a questa dipendenza dall'Austria per aderire al Regno d'Italia. Il passaggio al Regno d'Italia, tuttavia, ha comportato molti cambiamenti, sia di carattere economico, sociale, culturale, e per quel territorio è iniziata anche una politica di italianizzazione voluta anche dal fascio, da Mussolini, che a un certo punto, insieme alle bande che tentavano di imporsi delle squadracce, addirittura volevano vietare la loro lingua nelle scuole, eccetera, eccetera. Insomma, una vita molto travagliata. Tuttavia questo popolo, con grande grinta, con grande carattere, ancora oggi vive e affronta in una maniera singolare il loro percorso di autonomia, di difesa della propria identità. E allora a questo punto telefonicamente ci dovrebbe essere con me Julian Ciaudek. Vediamo un po' se la regia me lo passa. Pronto? Sì, buongiorno. Ciao Julian, benvenuto. Grazie a voi dell'invito. È un piacere. Raccontaci brevemente, non so se tu hai ascoltato la mia introduzione, ho dimenticato qualcosa, ho sbagliato, insomma la vostra vita è abbastanza complessa. Sì, diciamo che la nostra vita è complessa, ma quello che è complesso è anche ricco. Hai Eh, detto bene che siamo una comunità abbastanza antica, e su questo volevo solo comprovare con un dato, nel senso che Gorizia, quando prese lo status di città nel 1001 sì? dall'allora imperatore austriaco, diciamo, il documento nel quale c'è scritto che appunto Gorizia diventa città, è scritto Villa quae lingua sclavorum vocatur Gorizia, quindi significa la città che nella lingua slava si chiama Gorizia, anche perché bisogna sapere che Gorica, come si dice in sloveno, Sì? significa piccolo monte, Sì, e che è anche vero perché il castello di Gorizia sta proprio su un piccolo monte da dove poi si è sviluppata tutta la città, no? sì, Che sì. sotto il castello di Gorizia è iniziata la parte medievale per poi estendersi avanti. Quindi questo è già un dato della nostra presenza nel Friuli Venezia Giulia. Poi, ecco, volevo solo dire che è vero che diciamo, c'è una parte della nostra comunità che era sotto Venezia, Sì? ma è la parte
che viveva nella provincia di Udine, Mm, mentre gli sloveni, diciamo, della provincia di Gorizia e la provincia di Trieste sono sempre rimasti solo sotto l'Austro-Ungheria. Nel 1866, eh, 1886, nel 1800, 1866 scusami, sì, c'è stato un referendum sì, se quella parte degli sloveni che era sotto Udine volevano rimanere sotto l'Austria-Ungheria oppure passare da parte del Regno d'Italia. ecco, E loro, ricordando l'autonomia che godevano sotto la Repubblica di Venezia, avevano accettato di passare sotto l'Italia, sì, che purtroppo, come avevi detto tu, mm, non si rivelò la stessa cosa di eh, come. E lì iniziò la prima, loro furono coloro che erano i primi ad essere sottoposti a una snazionalizzazione sì, molto. vi hanno imposto Sì, di parlare italiano, vi hanno imposto esatto. nelle scuole, addirittura, Sì, delle eh, scuole è cambiato i cognomi nella forma italiana. italianizzati, sì, Sì, hanno anche in chiesa hanno cominciato ad sì, avere problemi e così. qui, Per gli sloveni di Gorizia e Trieste, l'incontro con l'Italia eh, cominciò dopo la Prima Guerra Mondiale, quando ah, queste zone passarono sotto l'Italia sì, e nel 1919, eh, nel momento in cui poi con- si arrivò al fascismo. esatto, quindi E noi, l'ennesimo trauma. sì, e lì praticamente sì, noi avevamo tutte le nostre associazioni, le nostre scuole e tutto quanto, Esatto. venne chiuso, la lingua slovena venne proibita nel Mm. pubblico, gli insegnanti delle scuole vennero trasferiti nel meridione o in altre parti dell'Italia, qua vennero portati gli insegnanti di lingua italiana che avevano Ecco, proprio infatti, sì, sì, sì. sì, È vi hanno sconvolto la vita in un qualche modo, mi sembra di capire. beh, abbastanza, Eh, ecco, cioè, abbastanza. pazzesco. Veniamo un pochettino ai giorni nostri, no? Laddove la vostra realtà è comunque riconosciuta come comunità nazionale slovena, in Sì. Italia a tutti gli effetti. Mhm. Voi operate sul territorio, sì, è vero, come minoranza, ma grazie alla fusione con l'Italia godete di forse anche non so se dirle un privilegio, ma comunque voi avete uno statuto speciale o correggimi se sbaglio? Allora, la regione Friuli Venezia Giulia, quando è stata istituita nel 1961, diciamo per la sua particolare posizione geopolitica di Sì, allora, sì, perché qua da noi c'era la cortina di ferro, anche se con la Jugoslavia di allora non era così dura come negli altri paesi. E per via della presenza delle minoranze linguistiche, che oltre a quella slovena c'è anche quella friulana e quella tedesca, ha avuto lo status di regione a eh, statuto speciale. oh, Ecco, così. Questo è una cosa che, diciamo, sì, di cui siamo abbastanza orgogliosi, anche se non è la stessa autonomia come da altre parti, cioè, diciamo che non ci sogniamo l'autonomia che c'è nell'Alto Adige allora oppure in Val d'Aosta. cerchiamo di far capire a chi ci ascolta che cos'è una regione a statuto speciale. In pratica le regioni come la vostra, pare che, poi mi potrai dire se è vero o no, dovreste disporre di poteri legislativi e amministrativi, per esempio nei settori della scuola, della sanità, e Sì, addirittura dovreste provvedere al finanziamento delle vostre risorse, mentre le altre regioni a statuto ordinario sono a carico dello Stato. E è vera questa situazione, quindi voi avete comunque una certa libertà, tra virgolette, in questo senso, come statuto sì, è speciale? vero sì, è vero quello che dici, anche se non è per proprio tutti i settori. Ecco, per esempio, uno dei settori dove la nostra regione non ha, diciamo, l'autonomia è proprio la scuola, che Ah, invece secondo me dovrebbe averla, mentre ce l'ha sulla sanità, quello sì.
e su altri Ecco, una diciamo. curiosità, scusami Julian, a proposito di sanità, con tutto quello che sta accadendo con la crisi, il Covid, eccetera, eccetera, come gestite brevemente questa situazione? Siete voi che decidete un attimino come affrontare la crisi sanitaria o prendete le direttive dal governo centrale? Diciamo che c'è una determinata autonomia in questo, anche Ah, perché, per esempio, eh, per- ti do subito un esempio, la provincia di Gorizia dove io vivo è già da venerdì in zona arancione eh, su richiesta del presidente Fedriga. Quindi diciamo che c'è un margine di autonomia in questo sicuramente, sì. ah, E anche diciamo il livello, tutta l'organizzazione sanitaria è tutto dato in mano alla regione. ok. Eh, Poi, con i tempi moderni si fa per dire, voi operate politicamente, come gruppo, se non ricordo male, il gruppo è SSK, che sta Sì, per, traduci, cosa vuol sta dire? per Slovenska skupnost, che significa Unione Slovena. Ecco, È un- è il partito più vecchio del Friuli Venezia Giulia in questo eh, momento, perché noi nasciamo negli anni 60 nella provincia di Trieste, poi nel 75 c'è diciamo, l'unione con la provincia di Gorizia, quindi il partito diventa regionale mm, e diciamo tra le varie vicissitudini politiche che ci sono state siamo sempre rimasti qui presenti sul territorio con i nostri sindaci, con i nostri amministratori comunali, con il nostro eh, consigliere regionale e stiamo cercando di portare avanti il concetto di bene. autonomia della nostra comunità. Allora, diamo qualche numero brevemente. La comunità slovena dovrebbe essere circa 50.000 persone che vivono Sì. tra principalmente Trieste e poi una trentina di comuni proprio lungo l'arco, il confine, fino a Treviso o giù di lì. Sì, sì, Eh? diciamo che la minoranza slovena parte da Muggia, che è sul confine, diciamo, più meridionale con la Slovenia, e va su fino a Tarvisio, dove c'è il confine con l'Austria e anche con la Slovenia. Per cui tutta la fascia confinare con la Slovenia, lì c'è la presenza della minoranza slovena. Bene. Questa comunità è contenta o prevede andando avanti di voler in qualche modo affermare, migliorare la propria identità, la propria autonomia rispetto alla politica che vivete nella vostra regione? Com'è la situazione politica? Ma diciamo che la situazione politica è abbastanza migliorata Ah, negli ultimi anni, bene. quindi questo bisogna riconoscerlo. E soprattutto, diciamo, quando c'è stata la democratizzazione della Slovenia, Mm, con l'indipendenza e poi anche proprio con la democratizzazione, perché fino al 91, dall'altra parte del confine, c'era uno Stato autoritario. mm, Ehm, Nel 2001 è arrivata la legge di tutela per la comunità slovena del Friuli Venezia Giulia e quindi in più anche l'entrata della Slovenia nelle varie organizzazioni europee insomma, ha favorito che molti delle tensioni che c'erano qua si sono attenuate e addirittura anche sparite. Qualcosa c'è ancora da fare sul lato dell'applicazione della legge di tutela. Per esempio, ti do un esempio, non prego. è stato ancora applicato l'articolo 26 che prevede la presenza garantita di un rappresentante sloveno nel Parlamento italiano. Ah, mm, Questo non è stato ancora fatto. Eh, di fatto un parlamentare noi l'abbiamo avuto da sempre, diciamo dopo la seconda guerra mondiale, ma anche prima, però era sempre stato garantito da parte di un partito nazionale, in pratica era il Partito Comunista, poi ah, il Partito Democratico.
però questo, come dire, va un po', come dire, dall'altra parte è una cosa positiva, dall'altra parte quel rappresentante doveva rispettare i dettati del partito, per cui non era libero di difendere, diciamo, i diritti linguistici della minoranza slovena come avrebbe potuto fare. certo. Allora, ehm, allora voi vivete, convivete o vivete, convivete con altre realtà politiche che conosciamo forse altrettanto bene, tipo, non so, quali sono i partiti prevalenti nella zona, nella vostra regione? C'è una convivenza in qualche modo, poi avete, mi pare addirittura, siete riusciti a essere presenti, posso dire, come partito nel Consiglio regionale? Sì, sì, abbiamo eletto, noi abbiamo un nostro rappresentante, un consigliere regionale, Igor Gabrovec, Ah, e noi siamo riusciti, beh, la convivenza diciamo che, come sono i rapporti? ma i rapporti io li valuto che sono buoni, Ah, insomma, poi ci sono momenti in cui logicamente si arriva a qualche tensione su qualche particolare tema, ma diciamo tranne con qualche forza di destra più estrema, ma con le altre realtà si riesce ad avere un dialogo molto proficuo. ah, Adesso nella nostra regione c'è al governo la Lega, però anche con la Lega diciamo, c'è un rapporto abbastanza corretto, non posso dire niente di ecco. male fino adesso, ecco. No, sai, Julian, è curioso perché fino ad oggi, nelle interviste che hanno preceduto quella che sto facendo con te, emergono, altre esigenze, altre situazioni, altri desideri, altre necessità di autentica autonomia, mentre mi pare che da parte tua non ci sia nessuna sollecitazione, da questo punto di vista. No, S- beh, adesso ecco, magari forse ti ho tracciato un profilo un po', No, beh, diciamo, mi fa piacere, beh, attenzione. però sì, no, logicamente ci sono questioni ancora aperte Mm. che riguardano, diciamo, l'uso della lingua slovena nella pubblica amministrazione Mhm. e nei comuni, nei comuni dove è prevista l'attuazione della legge, no? Nei 32 comuni, non tutto ancora è stato fatto, Mm. però dall'altra parte non posso dire che su queste cose c'è un blocco come lo era anni addietro. Ah, ecco. Quindi bisogna dire che, Allora, che- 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 i casi sono due, o la controparte politica sono bravi e vi rispettano, o voi siete talmente ancora più bravi a farvi rispettare. Quale dei due? Ma allora io dico questo, che una minoranza linguistica, no, Eh, deve avere un dialogo con chi è alla guida della regione o dello Stato, no? A meno che questi non sia, come lo è stato in passato, uno che le minoranze le vuole sterminare, sì, ma non deve porsi problemi se uno è da una parte o uno è dall'altra. La minoranza linguistica ha un interesse nell'avere un dialogo, perché senza dialogo, beh, certo. logicamente, è anche la cosa che a noi negli anni precedenti più ha fatto, diciamo, ci ha causato qualche problema, è il fatto che noi politicamente eravamo sempre schierati nel centro-sinistra. Eh, Allora, come minoranza si arrivava a questo, non so se definirlo pregiudizio o meno, eh, che sloveno uguale sinistra, sì, che non era vero, sì, perché anche la nostra minoranza eh, è una minoranza con un pensiero plurale. Lo stesso nostro partito, l'Unione Slovena, è un partito di raccolta, per cui noi al nostro interno abbiamo, diciamo, gente che più un pensiero, diciamo, di sinistra, di centrosinistra, altri sono più, diciamo, arrivano dall'esperienza cattolica moderata. sì. Quindi è una cosa, come dire, plurale. Eh, e proprio per questo io penso che una minoranza deve essere un po' al di fuori di quello che è un normale diciamo, rapporto politico,
a Sì, livello nazionale, sì, no? sì. Proprio perché è minoranza e quindi Mm. sì, deve avere un dialogo un dialogo istituzionale, dico io, con le istituzioni statali, no? Sì, sì. A prescindere di chi sta in quel momento al governo. Ecco, una domanda un po' provocatoria. Voi fate parte della rete Autonomia e Ambiente. Da dove Sì. nasce questa necessità? Se mi pare, se è vero che tutto va bene da quello che hai detto, in qualche modo c'è una reciproca comprensione con i partiti tradizionali italiani. Da dove nasce questa necessità di schierarsi nella rete di Autonomia e Ambiente? Ma innanzitutto perché c'è bisogno di una solidarietà, di una collaborazione a livello di diciamo, movimenti autonomisti e anche movimenti che diciamo, si organizzano per rappresentare i diritti delle minoranze. Sì. Per cui è giusto che ci sia questo tipo di alleanza, questo Ah, tipo anche di collaborazione. Proprio questo, noi siamo, diciamo che in queste organizzazioni che poi hanno un riscontro anche a livello europeo, ci siamo già dagli anni 70, ecco, per cui collaboriamo sempre con quello che riusciamo, perché sì, anche non è che abbiamo tante risorse, ma con quello che riusciamo a fare, con un lavoro anche tante volte di volontariato, siamo presenti in questi ambiti. E ci pare giusto perché più la gente è coinvolta, più rappresentanti si ha, più c'è un peso. Questo gruppo qua di autonomia e ambiente, che diciamo è stato formato, prima c'era l'APL, che fa riferimento alla European Free Alliance, mm, eh, nasce proprio con questa esigenza. Il problema di questo gruppo, che era un problema diciamo storico, che non si riesce a esprimere insieme almeno un rappresentante a livello parlamentare. mhm. No. Allora, perdonami se ti interrompo, Sì, sì. personalmente sono un po' in distonia con quello che è la politica tradizionale, la partitocrazia e quant'altro, no? Ho sempre pensato che, almeno nell'Italia peninsulare, i nostri guai derivano prettamente proprio dalla partitocrazia che non è capace, non è mai stata capace di amministrare questo paese e ci troviamo in queste condizioni. Certamente la vostra comunità slovena paradossalmente ci può insegnare qualche cosa, perché voi avete attraversato un periodo storico enormemente, prima ancora che nascesse l'Italia. È veramente ammirevole che siate riusciti in questa comunità così piccola a conseguire determinati traguardi. Quello che mi stupisce è che voi riusciate comunque ad andare avanti in una maniera ancora apprezzabile, pur dipendendo amministrativamente e politicamente ancora dai partiti tradizionali italiani. Questo che mi meraviglia. Non sentite un bisogno di staccare la spina e dire ok, a questo punto siamo arrivati fin qua, continuiamo ad andare avanti amministrandoci senza dipendere dalla politica e dalla partitocrazia? Beh, è quello che il mio partito lo chiede da quando è nato praticamente, Ah, perché, sì, perché noi chiediamo, diciamo, da sempre di avere una posizione autonoma rispetto ai mm, partiti, diciamo, tradizionali o sì, quelli anche nazionali. Ecco. sì. Qualcosa siamo riusciti a ottenerla con la legge elettorale regionale nel 2007, perché e questo è l'unico caso di una legge che concede a noi come comunità slovena una possibilità di una elezione autonoma del nostro rappresentante nel Consiglio regionale. Per Mm, cui su questa cosa ci abbiamo lavorato mm. e siamo riusciti a farla capire a quella volta al Consiglio regionale, e adesso noi praticamente con una nostra lista autonoma Sì, riusciamo a eleggere un nostro rappresentante al Consiglio regionale. Per cui questo ci dà una determinata autonomia, non al 100%, perché comunque noi dobbiamo fare un apparentamento con uno dei partiti
E questo è quello che ci lega un poco e Ho capito. cerchiamo qualche soluzione di tirar via questo apparentamento. La cosa non è facile perché È interessante questa storia. sì, però diciamo che noi riusciamo a fare la nostra lista, come Slovenska skupnost, come cioè lista di espressione della minoranza slovena, e raggiungendo l'1% eleggiamo il nostro rappresentante in consiglio regionale. Ecco, quindi è cioè una parte autonoma per poter avere un nostro rappresentante in consiglio regionale. Complimenti. Un'ultima domanda. Autonomia e ambiente. Lasciamo stare, abbiamo sempre parlato, forse anche troppo, del profilo socio-politico dell'autonomia. Parliamo molto poco, ed è anche colpa mia, dell'aspetto non trascurabile dell'ambiente. Come va da quelle parti? Come sentite le problematiche dell'ambiente? Ce ne sono oppure no? Sì, sì, ce ne sono, ce ne rendiamo conto che l'ambiente sta diventando ormai, Mm. diciamo, la cosa più La importante. pistola nella schiena. Esatto. E noi anche, diciamo, a livello politico abbiamo sempre sostenuto, diciamo, una difesa dell'ambiente, soprattutto perché abbiamo dei territori nei quali la nostra minoranza è insediata che dal punto di vista ambientale Ah, sono molto, come dire, apprezzati. C'è il Carso, c'è il Collio, ci sono le valli su del Natisone, del Torre, l'Aresia e poi eh, c'è il Tarvisiano, che sono territori insomma belli. ah, Forse qualcuno ancora non troppo scoperto, però sono territori che, che- che, diciamo hanno bisogno di una valorizzazione costante, ecco, però questa valorizzazione deve passare attraverso chi ci vive, certo. perché chi ci vive sa come è fatto il territorio, di cosa ha bisogno, qual è la storia del territorio, quindi non portare avanti cose che magari lo deturpano o si fanno cose che non c'entrano niente con tutto quello che c'era prima. Ecco. Certo, ci sono state in passato qualche cosa che ha un po' rovinato questo territorio, però insomma, adesso penso che sia entrato nella consapevolezza di tutti che, È importante. che- che è importante e se l'ambiente si perde insomma la propria identità, Mm, perché mm, mm. è molto legata al territorio dove si vive. Bene, mi congratulo con la vostra comunità slovena. Mi piacerebbe domani mattina svegliarmi e dire adesso me ne vado a conoscere questi amici, finito questo incubo, speriamo che possa arrivare Ah, presto questo giorno. Eh, beh, volentieri. speriamo. Facciamo un po' di pubblicità. Se domani mattina potessimo invitare, dove potremmo andare turisticamente parlando, che cosa ci consiglieresti? Cosa c'è da vedere, da mangiare, da bere? Beh, io da goriziano quale Eh, sono, io vi invito a gustare sia il eh, nostro Carso goriziano, ma soprattutto il Collio, che ha un'eccellenza di vini a livello mondiale. esatto, Per bravo. cui questa è una tappa obbligatoria dove oltre il vino ci sono tante altre cose e soprattutto un percorso della prima guerra mondiale estremamente interessante. Ah, E poi c'è quello che ci aspetta tra 5 anni, che è la capitale europea della cultura nel 2025, dove due città, Nova Gorizia e Gorizia, sì, che praticamente sono un agglomerato urbano insieme che le divide solo questa fittizia frontiera, e insieme celebreranno questo importante evento appuntamento. che porterà qua praticamente tutto il mondo. Ecco. E siamo molto molto contenti che questa cosa sia arrivata proprio qui. Bene, io ringrazio Julian Chaudek. Perfetto. Ho pronunciato bene il tuo cognome, spero. Ti ringrazio. Eventualmente, se tu credi, senti bisogno di
indicare le vostre coordinate per informazioni, quant'altro, come sempre faccio, se avete un sito istituzionale, approfittano per citarlo in questa occasione. Sì, noi abbiamo un nostro sito istituzionale che è www.slovenskaskupnost.org e con lo stesso nome ci trovate anche su Facebook e su Twitter e Instagram, per cui insomma Perfetto. siamo raggiungibili Perfetto. e Prego. anche disponibili. Certo, anche perché la comunità slovena non è solo presente in quella località, ma molti di voi sono anche, come dire, emigrati altrove, no? Come spesso accade. Quindi siete un po' sparsi un po' ovunque. Ci sono delle cellule presenti, non so, in Italia, ma anche in altri paesi probabilmente. Speriamo che possano giovarsi dell'ascolto radiofonico. Ti ringrazio e se ci fosse la possibilità, speriamo di risentirci per parlare di cose più importanti dello sviluppo e della crescita di questa splendida comunità slovena. Grazie Giulia. Grazie a voi e anche un buon lavoro e speriamo appunto di rivederci veramente qua nelle Sì, nostre zone. ne abbiamo tutti bisogno. Un abbraccio, grazie, a presto. A presto a voi. Grazie.